godi Fiorenza, poiché sei sì grande che per mare e per terra batti l'ali e per l'inferno tuo nome si spande. Tra li ladron trovai 5 cotali tuoi cittadini, onde mi ven vergogna, e tu in grande orranza non ne sali. Ma se presso al mattin del ver si sogna, tu sentirai di qua da piccio il tempo di quel che prato non ch'altri t'agogna. E se già fosse, non saria per tempo. Così fossei da che pur esser dee, che più mi graverà con più m'attempo. Noi ci partimmo, e su per le scalee che n'avean fatte i borni a scender pria, rimontò il duca mio e trasse me, e proseguendo la solinga via, tra le schegge, tra rocchi dello scoglio, lo pie senza la man non si spedia. Allor mi dolsi, e ora mi ridoglio, quando drizzo la mente a ciò ch'io vidi, e più d'ingegno freno ch'io non soglio, perché non corra che virtù non guidi. Sì che, se stella buona o miglior cosa, m'ha dato il ben, ch'io stessi non mi invidi. Quanto il villan ch'al poggio si riposa, nel tempo che colui che il mondo schiara, la faccia sua a noi tien meno ascosa, come la mosca cede alla zanzara, vede lucciole giù per la vallea, forse colà dov'è vendemmia e dara. Di tante fiamme tutta risplendea l'ottava bolgia, siccome io mi accorsi tosto che fui là bel fondo parea. E qual colui che si vengiò con gli orsi vide il carro d'Elia al dipartire, quando i cavalli al cielo erti levorsi, che non potea sì con gli occhi seguire, che il vedesse altro che la fiamma sola, sì come nuvoletta, in su salire. Tal si muove ciascuna per la gola del fosso, che nessuna mostra il furto, e ogni fiamma un peccatore in vola. Io stava sopra il ponte, a veder surto, sicch'io non avessi un ronchio preso, caduto sarei giù senza esser urto. E il duca, che mi vide tanto atteso, disse: dentro dei fuochi sono gli spirti, catun si fascia di quel ch'egli incede. Maestro mio, risposi io, per udirti sono io più certo, ma già m'era avviso che così fosse, e già voleva dirti: chi è in quel fuoco che vien sì diviso, di sopra che par surger della pira, dove Teocle col fratel fu miso? Rispuose a me: là dentro si martira Ulisse e Diomede, e così insieme alla vendetta vanno come a l'ira, e dentro dalla lor fiamma si geme l'agguato del caval che fe la porta onde uscì de Romani il gentil seme. Piangevisi entro l'arte, perché morta Deida mia ancor si duol d'Achille, e del Palladio pena vi si porta. Se i posson dentro da quelle faville parlar, diss'io, maestro, assai ten prego, e riprego che il prego vaglia mille, che non mi facci dell'attender niego, finché la fiamma cornuta qua vegna. Vedi che del disio per lei mi piego. Ed egli a me: la tua preghiera è degna di molta loda, e io però l'accetto, ma fa che la tua lingua si sostegna. Lascia parlare a me, ch'io ho concetto ciò che tu vuoi, ch'ei sarebbero schivi perché i fur greci, forse del tuo detto. Poiché la fiamma fu venuta quivi dove parve al mio duca tempo e loco, in questa forma lui parlare audivi. O voi che siete due dentro ad un fuoco, s'io meritai di voi mentre ch'io vissi, s'io meritai di voi assai o poco quando nel mondo gli alti versi scrissi, non vi muovete.
ma l'un di voi dica dove, per lui, perduto a morir gissi. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi, mormorando, pur come quella cui vento affatica, indi la cima, qua e là, menando, come fosse lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me più d'un anno, là presso a Gaeta, prima che sì Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, nel debito amore, lo qual dovea Penelope far lieta, vincer potero dentro a me l'ardore ch'io ebbi a divenir del mondo esperto e degli vizi umani e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto, sol con un legno e con quella compagna picciola dalla qual non fui diserto. L'un lito e l'altro vidi infin la Spagna, fin nel Morocco e l'isola di Sardi, e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e i compagni eravam vecchi e tardi quando venimmo a quella foce stretta, ove Ercole segnò li suoi riguardi, a ciò che l'uom più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilla, dall'altra già m'avea lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100 miglia perigli siete giunti all'occidente, a questa tanto picciola vigilia di nostri sensi che è del rimanente, non vogliate negar l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. I miei compagni fecio sì aguti in questa orazione picciola al cammino, che appena poscia gli avrei ritenuti. E volta nostra poppa nel mattino, de remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte, e il nostro tanto basso che non sorgea fuor del marin suolo. 5 volte riacceso e tante casso lo lume era di sotto dalla luna, poiché entrati eravam nell'alto passo, quando n'apparve una montagna bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanto veduta non avea alcuna. Noi ci allegrammo e tosto torno in pianto, che della nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto. 3 volte il fe girar con tutte l'acque. Alla quarta levar la poppa in suso e la prora ire in giù come altrui piacque, infin che il mar fu sovra noi richiuso.